La pande usura, lo sguardo accattivante, il sorriso compiacente, il ghigno beffardo, il dominio conquistato, il raggiro calcolato, l'inganno mascherato, la spudoratezza, la sfrontatezza, la falsa compiacenza. Vieni, caro, solo io ti posso aiutare. Vieni, caro, solo io ti posso salvare. Vieni, caro, solo di me ti puoi fidare. Il bisogno impellente, il pane che non c'è, i figli che reclamano, il vuoto intorno a me, i guai che mi son cercato, la moglie che mi ha lasciato, una scarsa conoscenza, l'ingenuità, la vergogna, il disgusto, il senso di impotenza. Se non da loro, da chi vado? I soldi per vivere, chi me li dà? Le istituzioni dove sono? I tempi sono lunghi, la burocrazia è snervante, ma il mio bisogno è oggi, domani è troppo tardi, troppo tardi. Vieni, caro, solo io ti posso capire. Vieni, caro, solo io ti posso nutrire. Vieni, caro, solo da me ti dovrai servire. Che occasione sta pandemia, che aiuto inaspettato, che aumento di ricchezza, che grande sfruttamento. Quanti pesci abboccheranno, quanti gonzi cederanno, quanti stupidi verranno. Ho denunciato, sì, ho denunciato. Basta, mi son detto. L'ho fatto e lo rifarei. Che soddisfazione. Sono tornato a respirare l'aria pura, ho guardato in faccia la mia Marta, ho sorriso ai miei figli, ho dato la mano ai miei compagni, ho mangiato con gli amici, ho ritrovato la mia dignità. Ho paura? Sì, ho paura, ma lo rifarei. E se mi chiedi se lo devi fare, sì, lo devi fare. C'è un prezzo alto da pagare, ma vale la pena di rischiare.